bella a tutti ragazzi abbiamo oggi questo nuovo video, quest'oggi con me c'è mio cugino e quest'oggi apriremo 5 a me, 5 a me e il bustino di calciatori allora innanzitutto cominciamo troviamo un primo Antonino Ragusa edgar barreto, uobulo, questa che abbiamo perso, 3 dell'ascoli e 3 della torriamo allora mi volevo dare il meno una cosa che non abbiamo detto che noi siamo che fossero spalle e andiamo Udino ecco, dove è più bello? si ma cade no, non cade stiamo andando Udino a vedere vabbè, apro io allora, io esordisco con parigini parigini locatelli ce lo triplo Bruno Gaspar non ho vinto 3 del foggio l'Udinese e Kevin Lasagna e Kevin Lasagna buono? vai vai tocca a me adesso tocca a me io vado a più pulire qua così magari se non cadono è meglio sto qua un po' con voi perchè non sono a te allora, il primo è Friat della Sampdoria poi c'è Larsen dell'Udinese ancora Lucas Torreira mi manca Torreira fortuna abbiamo perso te credo lo stemma del Cittadella e della Cremonese e quattro giocatori dell'Empoli, Romagnoli, Luperto e Sidi 3, non 4 vabbè vai tocca a me uh Giaccherini Emanuele Giaccherini del Napoli oh adesso ce l'ho doppio Terò non ho vinto non hai vinto oh bene vinto doppio salto non l'abbiamo fatto buono e e questo è la nuova spina dorsale del Mina ce l'ho doppio ok oh Federico Bernardeschi no ce l'ho ancora non lo so non lo so Pasquale Schiattarella nella spalla Pellegrini bustino speciale fortuna se vincevamo era speciale il Ravenna Woman 3 giocatori dell'Ascoli Chinaglia Durso e Bianchi bene oh mi è entrato Schiattarella eh anche oh tira su scusate scusate sei del Milan ha trovato la spina dorsale Kalinic con anche allora Bianco Borca Valero doppio oh Gonzales oh che sfortuna tre giocatori del Virtus Entella e la maglia della Juve io ho già visto queste e sono un bel boppo bel boppo piolazza di mamma mia sfortuna poi troviamo il Tavagnano Cavagnacco Fuoman e poi troviamo ancora 3 giocatori dell'Ascoli Migenelli Vogue tieni la telefona rimangono due buschine anche a me anche a me tocca a me ok allora uh chi è? c'è un centurion Skorupski il papu oh oh ne hai trovato una qualche che resterai io Franco devi vederla no dopo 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 il papu che sfortuna una nooo pacca a te tocca a te abbiamo trovato subito pacca a te poi l'ultima abbiamo la squadra dell'Atalanta abbiamo Sadio del Torino scusate poi abbiamo Puzzarelli e Barberis l'ultima puntina sarà una top guarda male oh mamma Borini dammi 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 ok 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 allora Franco Borini forza Milan anche per carità Lulic Fabio Borini non Franco eh vabbè Jacopo Sala la maglia della Roma la maglia della Roma e lo stadio olimpico stadio della Roma ok e anche della Lassia beh dai non è stato neanche brutto questo questo aspetta rivediamo i giocatori che hai trovato della nostra squadra oh oh mettiamoci allora intanto le figurine sono mie eh le ho fatte aprire anche a lui perché ne avevo tutti eh non è che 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 ok abbiamo finito il pacco opening qua ci sono tutte le carte i tre giocatori d'oro che abbiamo trovato a far vedere della squadra pacconate lazari e schiattarella e dietro ci hanno anche le lettere ma io le ho finite le lettere dei calciatori e allora ti devo il pallone davvero? sì le devo solo attaccare sull'album vero? no le devi tenere questi qua le devi tenere più insieme se avete i calciatori tenendo il pallone qual? quella serie originale? eh? quella serie originale? sì ok vai basta vabbè ragazzi io vi saluto da dal pullman della spalla stiamo andando a Udine intanto come vedi fagli vedere il telepass che intanto telepass come faccio il quadrano? no vabbè beh sì sì telepass non vedi il telepass vabbè comunque vediamo fuori così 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 vabbè per oggi è tutto da io e da io e Francesco e tutto bella raga ah e comunque forza spalla vedi che se non c'è la maglia e ce l'ho anche io aspetta che facciamo una bella foto finale let me love you when your heart is tied let me love you let me love you